VOLER DOMARE LA NATURA E PRESUNZIONE Libera Icaragor del comandante, che rivela la sua follia. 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 Oh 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 Gluck Mi guadagnerò una Love umano I miei ragazzi sanno che ti do la caccia Preparano un banchetto Per quando riporterò la tua testa È ora di farlo Non muoverti Ti distrutto Io voglio Ciderti Mi rafferrino la mia Mi rafferrino la mia Grazie a tutti. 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 Comunque... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. ... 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